che posso sto dicendo un'altra cosa attenzione belgio death stranding l'ho amato più guarda che sto dicendo e qui lo dico e qui lo nego tensione metto metto una musica un po perché ragazzi devo dirlo devo dirlo ragazzi lo dico death stranding l'ho amato più siete pronti lo dico ma qui lo nego eh l'ho amato più di metal gear solid e chiudo l'ho detto però lo cancellerò dal bod va bene eh sì sim porter bridge è rimasto nel cuore ragazzi più di